Nella mia giovinezza Ho navigato lungo le coste d'almate Isolotti a fiordonda emergevano Ove raro un uccello sostava in tento a prede Coperti talche, scivolosi Al sole belli come smeraldi Quando l'alta marea e la notte li annullava Vele sotto vento spandavano più all'arco Per fuggirne di Silvia Oggi il mio regno è quella terra di nessuno Il porto accende ad altri i suoi lumi Me all'arco sospinge ancora il non domato spirito E della vita il doloroso amore Per fuggirne di Silvia